Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Until Dawn Piano ragazzi Dobbiamo raggiungere quella scala che abbiamo visto Che cazzo Il lupo dove sta? Il lupo perché se ne va? Eccolo, eccolo, amico mio Perché sta fermo immobile? Che hai visto lui? C'è il guendigo? Vado io? Fottuto ratto Eccolo Ti è piaciuto, stronzo? Ok Gesù, cazzo, cazzo Cazzo, cazzo, cazzo Ok Venta, cazzo, cazzo Porca troia Mia, mia! Vattene! Su Ok Bravo cane Va tutto bene Che cazzo era? V Switzerland soort Tel ingresa Ete Cazzo Ver Mitra Ver Ti Di Pasti Per oo No! Cazzo! Merda! Porca troia! Accidenti! Bene. Vieni, figlio di puttana. Dove sei? Cosa? Merda! Ma che... Cosa? Cosa? Quando finirà questa merda? Porca troia! Questo è un incubo del cazzo! Ok. Fa' il culo. Uno alla volta, ragazzi! Posso soddisfare tutti! Calazione. Ok. Oddio. Oddio. Cazzo. Cazzo! Cazzo! Oh! Cazzo! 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 Questa cacchio di porta Vai L'azione L'amore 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 E' andata ragazzi Almeno due L'abbiamo bruciati Chissà quanti saranno La quindicina dovrebbero essere Ma ringiaviamo la torcia Regà Mi ricordo che c'avevamo la torcia Quando abbiamo posato Mi prende ovviamente Un pezzo di legno illuminato La torcia elettrica C'avevamo Due ce li siamo levati Là era proprio un mare Quanti ce ne stanno là Un casino Che botto assurdo Il lupo è morto Insomma Morello Non c'è niente Il bagno Non è anche Caccia miseria Dove ci siamo andati a ficcare Ragazzi In qualcosa più grande di noi Ahia Arrivano altri Ho visto le ombre Il fatto che ha sparato Hai visto Non gli succede niente Infatti abbiamo letto C'hanno una belle Durissima Solamente il fuoco Li scalfisce Chaccia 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 Vittorio Chaccia Chaccia Dai, bello. Vieni giù. È tutto ok. Allora ci vediamo dopo. Vieni giù. E tre ragazzi Uh quanti ne stiamo a bruciare Ecco le gentile donzelle E mo tutto quanto con loro Mo si troveranno già la strada spianata Perché ne abbiamo uccisi già un bel po' Chissà se incontreranno anche loro il lupo Penso sia la stessa identica strada secondo me ragazzi Perché il tunnel per sanatorio Se ha fatto quello Mike Queste lo stanno facendo i denti con le ragazze Solo che Mike ci ha fatto già Quando è iniziato già stava là Invece qua lo stiamo proprio facendo Penso interamente tutte quante Sam è come mai così coraggiosa Questa va la man scoperta Poi con la lucettina tipo da minatore in testa Che delirio sti cacchio di Wendigo Merda Mike deve avere le chiuse dietro di sé Deve esserci un altro accesso Eccolo Le fogna come sempre Aspetta Ehi E' questo Dico proviamo a guardare Non mi sembra che abbiamo Molta scelta Ok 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 questo è l'ultimo posto al mondo dove vorrei essere Allora chi va per prima Dopo di te Non male Credi sia il tunnel che porta al sanatorio Certo che sì Dove altrimenti Comunque sotto a sta casa C'è sta il mondo Sotto casa delle Washington C'è un mondo a parte Ciao Il tubo prendilo Quello che c'è aperto il coso No No Ehi Dovremmo chiudere No Eh? Se qualcosa ci stesse seguendo Sì giusto Chiudilo Ma dobbiamo andare Ci vediamo più avanti Ok Sì Vai Lasciatemi pure da sola Un che ripensavo al fatto che Col fatto che appunto Chris gli avevamo puntato la pistola in faccia Adesso Sta cosa se l'hai ricordata Ha visto Non ci ha aperto la porta E ci ha fatto morire Quindi poi dici Quanto è figo sto gioco Che ogni decisione Poi ce la portiamo avanti Non nell'immediatezza Ma soprattutto nel futuro Nelle scelte future Successive Come quella là Praticamente di Mike Quando ci siamo tagliato il dito Se l'hai ricordato Mike E l'ha utilizzato per Darlo in faccia Ehi Chi c'è? C'è qualcuno? Jessica? Sei tu? Ehi Manco se mi paghi Vado da solo Dentro a sto posto Dio Dopo ci andiamo Tipo tutti insieme Mo Manco se mi paghi Ce vado Non si vede una cimpa? Oh mio Dio Finalmente siamo insieme Stai bene Guarda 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 Wow Grandioso La scala è andata Non saliremo mai Lassopra No Credo di Credo di potercela fare Come una parete rucciosa Io devo procedere Ci vediamo alla baita Io devo raggiungere Mike Buona fortuna Ah già sta a camo Ah già sta a camo Questa è andata Sc시는 Appreciate la Capo Questa è Questa è La scala... Josh. Salta, raggiungi. Non ti amo. Ti va male. Dai, ce la puoi fare. Dai. Viene così, brava, Senna. Sconcenza. Andiamo. Che miseria. Vai, è fatta. Ti ho battuto. Ti ho battuto, cazzo. Ok, ragazzi. Ci fermiamo qui. Aspetta, a proposito, prima di fermarci qua ho visto qualcosa. Ci fermiamo qui. Spero che il video stasse a vostro gradimento se vi è piaciuto. Iscrivetevi sul mio canale e mettete un bel mi piace sul mio video. Ci vediamo con tanti nuovi video, sempre qui, sempre sul mio canale. e poi ci vediamo qui. Sì.